attenzione e simone e luca si buttano magnini intrepidi guarda là mezzo alle onde c'est un po' a i nostri bagnini brava scadami un po' il tuo brio ma dove va? ma Simone non aveva paura di fare il mossa dovevo essere fine, c'è diverso Simone era uscito di ricordi senza baywatch e senza pina eh, sei una cagata tossa ma è più, ma è più la corrente è stronza, mi vengo in giro io il pensiero di entrare in quell'acqua fredda e ora non sarà neanche fredda perché si sono a muoversi qua io ero abbracciato finora con la mia ragazza era abbracciato a lei da un calducino e Luca mi ha detto andiamo a fare un tuffo vedi come Simone ha fatto un tuffo e mi ha detto ma fatela a fai ora è pieno l'onda aia aia se è pieno l'onda è tanta roba quella mi sa che è meglio che li vada a pigliare quei due ragazzini sta meglio andare a prendere i bambini che altro è che non si vanno a sfondare contro gli scogli eh, sono entrati qui e sono già là sennò devono salire al volo sugli scogli sono rientrati aia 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 Sanno belle gare con il Big Watch Non c'è problema, vai, reggono bene Ecco perché non bisogna fare il bagno quando il bagnino dice non entrare in acqua La corrente fa questo Siamo entrati da laggiù E siamo usciti di qua La corrente ci ha portato a circa 50 metri oltre il punto di entrata Oltre gli scogli E in pochi secondi siamo usciti Oltre la scogliera che è all'incirca No, noi sono 30 metri fuori Ci ha portato oltre la scogliera Quindi quando il bagnino vi dice non uscite, non uscite da diretta Noi lo facciamo per voi ma soprattutto anche per noi Poi loro notate che avevano le pinne, le watch E le pinne Te senza pinne comunque Io senza pinne Lui l'anno scorso ad esempio L'anno scorso mi ricordo entravi senza me watch A volte ti buttavi L'ho fatto però quelle non sono cavolate Che si fanno una volta e poi non si rifanno Comunque date Il messaggio da mandare a casa Da diretta al bagnino Seguite quello che vi dice Se potete aiutatelo ancora di più Mi raccomando occhio perché il mare non è una piscina Sono le correnti, c'è il vento, c'è le onde E tante cose Un saluto signori e signori Ciao Frank Ci vediamo al prossimo